noi due come fuscegli al vento a perderci in muti sguardi che dicono tutto e niente si baciano le nostre foglie danzano nell'aria mentre altri raccolgono i nostri frutti ormai maturi ne cresceranno ancora finché un raggio di sole li accenderà ma noi sempre lì ad aspettare chissà la rugiada nella notte smorzerà l'ardore la pioggia degli inverni attenuerà il calore e ancora il sole nel tempo scalderà i nostri cuori dalle radici intrecciate noi fuscelli uniti di nuove gemme rinasceremo ad ogni luna da quel ramo della vita che ci appartiene non più in balia della fragilità umana padroni dei nostri frutti ne brina ne gelo piegheranno ancora quegli esili rami al vento